torna a sventolare sul lungomare di Metaponto la bandiera blu e la cerimonia ufficiale di consegna è una vera e propria festa della Magna Grecia, seguendo l'ombra di Pitagora. La festa della bandiera blu si è svolta sabato sul lungomare di Metaponto, alla presenza del primo cittadino di Bernalda, Domenico Tataranno, di diversi rappresentanti della sua amministrazione e dei sindaci di alcuni comuni della Basilicata, della Puglia, della Calabria e della Sicilia, tutti centri insigniti del Vessillo della Fe, la Foundation for Environmental Education. Presente anche il presidente di Fe Italia, Claudio Mazza, che nel suo intervento ha ricordato i requisiti essenziali per ottenere il riconoscimento, tra questi la qualità delle acque di balnazione, ma anche il turismo sostenibile, l'attenta gestione e la valorizzazione delle aree naturalistiche, la tutela dell'ambiente con pratiche virtuose come la raccolta differenziata. La bandiera blu torna a sventolare sulla spiaggia di Metaponto dopo un'assenza di 12 anni. Era infatti il 2006 quando il comune ionico otteneva l'assegnazione del prestigioso riconoscimento. L'auspicio dell'attuale amministrazione è che la bandiera blu possa continuare a sventolare anche negli anni a venire sulla spiaggia bernaldese, magari diventando un riconoscimento comprensoriale esteso a tutto il litorale ionico lucano. Un primo passo già si è avuto quest'anno. Da Nova Siria a Metaponto, passando per Policoro, la bandiera blu sventolerà dal confine calabrese a quello pugliese, sperando che presto possano unirsi a questo gruppo anche i comuni di Pisticci, Rotondella e Scanzano Ionico.